E per parlare di tutto questo, abbiamo un nostro giovane esperto di cui in più vecchio, traduttore di congé di un tuo noi, merci, merci di seguire. Allora, Peric, è la puntata appena di Bistigato per sapere cosa si passa, se i giovani sono piuttosto aderiti a manco dei nazionalisti e a tradizione face che gioventù non urte più. E berghi per a dritta o a manca corsa, staduno e bisino sono stati troppo pochi sugli ultimi anni, dalle dinastie Giacobbi, Zuccarelli, Roccasar, o a Jean Bagioni e Anstantino c'è stato Lewano anche anche dell'Assemblea di Corsica. Allora, è trabassate per piacere o mancanza di formazione di gioventù forse appena io, ma ho fatto si stacchi o buere l'anno perso e che oggi possono essere gelosi di forza militanti di nazionalisti. Allora, giusto appunto i nazionalisti hanno saputo creare l'arnesi per far spuntare questa gioventù. E prima si pensa subito ai sindicati studentini da SSC all'inizio in Nizza e poi Corti, a Gioventù Paolina e quella indipendentista, hanno fatto dell'università i nazionalisti un centro di formazione e da imparare per fare i sogabimati, una miniera lunga per la quale di poi dei anni raccogliono i suoi frutti, una strategia che li volerebbe oramai eseguita a estrema irrita per via di Mossa Baladina da Udi a Uva. E a gioventù oramai usa logo per esprimersi. E l'Assemblea di Gioventù è diventata, creata nel 2017, 68 membri da 6 anni a 29 anni e terzi mandati già di fatti, un potere consultativo in più numerosi sono sempre i giovani nazionalisti che malgrado a pratica di obuere paiono avere sempre da redare le nuove pedomane, un fenomeno che dia alla ringrazione del continente dove sono piuttosto l'opposizione, il Rassemblement National e Avances Insoumise che ci lavagano a moe et à structurer plus jeune. Alors, est-ce que vous n'avez pas l'impression de servir aussi un peu d'alibi, d'être le jeune sur la liste, comme à un moment donné, au moment de la parité, il fallait le quota de femmes sur les listes? Non, je pense pas qu'il y ait une volonté d'alibi ou de faire du jeunisme pour du jeunisme. Je pense qu'aujourd'hui, globalement, et quel que soit le parti, quand on regarde un petit peu les gens en place, je pense qu'il y a de la place pour les jeunes. Et les jeunes qui veulent vraiment s'impliquer peuvent le faire. Et je les invite, et je pense que collectivement, on les invite à le faire et à ne pas laisser d'autres personnes les représenter ou parler pour eux. C'est vrai à l'Assemblée di Gioventù, on en parlera peut-être plus tard, c'est vrai globalement dans la vie d'un parti. Moi, aujourd'hui, je suis à la tête du PNC, puis c'est parce qu'Alzano n'avait pas été là en 2022, ben, il y aurait eu quand même quelqu'un pour succéder à Jean-Christophe Angelini, jeune ou moins jeune. Après, il y a des choix. Jusqu'à quel âge? Il y a des choix qui... C'est encore jeune. Je sais pas, je pense que si on prend la définition de l'Assemblée di Gioventù, jeune, c'est jusqu'à 29 ans. Donc bon, vous avez dépassé malheureusement ce quota, y compris Pierre-Simon Paul. Mais en tout cas, non, je pense pas qu'il y ait une volonté d'avoir des jeunes pour avoir des jeunes. Je pense qu'il y a une volonté très claire chez tous les politiques de penser à l'étape d'après, de penser au renouvellement. Mais après, faut-il encore que les jeunes aient la volonté de s'impliquer, parce que c'est pas toujours simple, ça demande beaucoup d'implication personnelle. À peine un mimétisme con Simeone o poi con Angelini, spera che no. Un discorso a maniera di parlare. Se noi siamo in Congelini, non con Simeone, in tutti i casi, nei nostri movimenti e strutture rispettivi, e che noi siamo da consento con le idee, e le idee che sono portate insieme. Assai, quantunque, non essenziali, siamo patrioti e siamo nazionisti corsi. Ma penso, quantunque, noi a Fapopo insieme abbiamo a Corsica e abbiamo detto, a partire dal 2021 e anche un anno, che c'era un bisogno di tramandare, ma tramandare non sono mica solo parole, devono essere atti, azioni e prove. E a poi è stata fatta, non la lista di Gilles Simeone in 2021, meno di 30 anni, 4 giovani. Ça, tu ressembles à Gilles. Eletti. Je t'en prie, tu ressembles à Marie Natalia, dans le Brésil. Bon. E voglio dire di noi che quantunque abbiamo a Corsica di noi un esecutivo assai giovane, non ce n'è chi so qui, e non è mica gioventù per gioventù, ma c'è una gioventù che ha costruito il paese, che si è impegnata nella strada dell'emancipazione, e penso che è importante di noi, parliamo assai di droga, di gioventù, di sgaiuffi, ma c'è una gioventù che si è impegnata, che vuole parlare la sua lingua, che vuole lavorare in terra soia, che vuole giungere all'alloggio, comprare, e c'è una gioventù che ha la sua forza per impegnarsi. Ma a Ostreda era dei studenti quando è stata eletta all'Assemblea di Corsica, di un ruolo di un giorno, di essere eletto così giovane a questo punto? Allora, essere eletto non è mica una vita in sé, come la politica, è una maniera di difendere le sue idee in un quadro democratico. E per me le elezioni e il voto di essere eletto è un prolungamento di un militantismo. E sono stato un militante, alla nata, faccio assai terreno, penso che è essenziale essere eletto e militanti, e penso che è bene di noi avere un giovane
studenti eletto all'Assemblea di Corsica, che in più è passato, ha avuto la fortuna e l'onore di essere all'Assemblea di Gioventù a prima, che non aveva mica fatto il lavoro che hanno fatto i due altri, cioè a riconoscerlo. E penso che è importante di noi, avere un mischio generazionale, avere 3 o 4 generazioni all'Assemblea di Corsica. Mi pare importante perché c'è un filo di una lotta, un filo di una storia, c'è ieri, oggi et domani. François-Joseph, je vais essayer de poser une question. Après, je vous laisserai la parole. Vous êtes jeune, de droite, pas nationaliste. C'est pas un peu compliqué à vivre, c'est pas à la mode, on dira. C'est pas que c'est pas à la mode. Déjà, nationaliste, c'est un terme qui est large, hein, parce que bon, je suis quand même corsiste. Moi, je vois certains jeunes qui se disent nationalistes, qui n'ont rien de nationaliste, comme d'autres qui se disent nationalistes, qui le sont. Après, voilà. Mais franchement, c'est pas difficile d'être de droite et jeune si on est droit dans ses bottes. C'était une boutade, hein. Bien sûr. Disons que ça attire moins la jeunesse, une course au haut, si girano piuttosto su persone. C'est une formule qui est différente. On n'est pas formé de beaucoup de militants, on n'a pas de syndicats, on n'en a plus du moins. C'est pas la même pensée. Les gens peuvent très bien voter pour la droite sans avoir milité, s'être impliqué à fond. Voilà. Donc c'est une pensée qui est différente, la droite des partis traditionnels nationalistes, je dirais. Non, mais est-ce que vous, des fois, vous vous sentez seul, justement, en tant que jeune, à porter ce genre d'idées? Est-ce qu'il y a des fois où vous avez été tenté de... Non, je me suis jamais senti seul, parce que les gens peuvent forcément... il y a forcément des points où on va tomber d'accord. L'opposant, c'est jamais quelqu'un qui est un idiot. S'il pense quelque chose, c'est parce qu'il a eu ça. Donc il y a forcément des idées où on peut aller chercher les gens. Et moi, je connais des nationalistes qui peuvent très bien voter au municipal pour Laurent Marcangeli parce qu'ils sont très contents du travail qui est fait sur la ville d'Ajaccio. Et moi aussi, je suis très content. Nel nostro continente c'è piuttosto RN, il Rassemblement National, o LFI, che portano a gioventù. Pensate che può accadere un concorso dopo? Non so come perché sono storie differenti, territori differenti, paesi differenti, e poi c'è una struttura differente di oggi a vita politica e pubblica. Penso che in Francia c'è Azerga, comunque, e poi, leggevo una stampa qualche anno fa, e di nuovo una questione di generazioni, c'è un peso importantissimo oggigiorno di reti sociali. È vero che l'estrema dritta francese e l'URN sono proprio presenti in queste reti sociali, e mi pare, certi volte, c'è rimproverata, ma siamo presenti, mi pare importante perché come via stile, come a stampa, oggi i giovani si informano e si formano di noi assai nelle reti sociali. E se di avere appena in questo spirito critico di lettura politica in lingua corsa e in francese nelle reti sociali, piuttosto per un detto che un rap da mangiare sera, mi pare assai bene. Parlava di Dramandir, pensate che in dei io stavo mia politica a Dramandir, giusto appunto non mica sta davanti con i giovani che abbiamo entrato era di un partito di governo, tutti i casi deletti e che l'opposizione a Dramandir per i giovani non so mica due affari che vi conviene. Di assai differente, ma bon, a Tramandir non si fa già mica di maniera semplice, anche nei partiti nazionalisti. Se bagaggiate Gisimoni di Femmo Corsica o Giorgio Frigini di OPNC a Tramandir è stata, quanto a me, c'è stata una volontà di farla, ma non è mica semplice. E di no, se Bopia di Jean Bagioni l'ha fatta a Tramandir anche Jean-Martin Mondoloni. Di uno dei esempi. Donc, a Tramandir c'è per me.